Ecco il signor Allegri, un applauso per il nostro eroe. Bravo, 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 bravo. Calma, calma, c'è una sorpresa. Mi sembrate un po' mosci, facciamo un gioco. Allora, tutte le puttane da una parte e i frosci dall'altra. Ma io non sono mica froscio. No, il gioco delle bugie lo facciamo dopo. Allora, io conto fino a 30 e nel frattempo voi vi scambiate le mutande. Uno, due, tre, quattro, cinque.